Ciao a tutti, sono Nicola Raso, insegnante di Canto di Musicalmente e oggi vi presento gli allievi delle sedi di Monticelli, Iseo e Ospitaletto. Ciao a tutti e buon ascolto! Tu che profumi di sogni e di fragole, se iniziasse un'altra vita, non chiederei che fosse infinita, mi basterebbe sapere che esisti, che è lo stesso il profumo che indossi. Se non mi conoscessi farei come ho fatto, dirti che ti aspetto in un posto perfetto, che poi io di perfetto non ho proprio niente, divento perfetto se ti ho tra la gente, comunque con te, comunque vada con te. Quanto gas nella testa è perfetto così, dentro una tempesta suonano i polisti, E' la radio che passa da lì, dagli 80-20 anni più di me, il vento spettina soltanto che cadi, ma te le freie e balli in punta di piedi, finché non vedi. Un aeroplano nella sera, la nazionale è sempre una frontiera. infini e il paolo nei cori, la città soltanto che c'è nulla, da guardare la scola. Grazie a tutti. Nessun posto è casa mia, ho pensato andando via. Soffrirò nei primi giorni ma so che mi ci abituerò, ti cercherò nei primi giorni poi mi abituerò. Perché si torna sempre dove si è stati bene e i posti sono semplicemente persone. Partenze improvvise, automobili, asfalto, le ombre di una notte in provincia, il coraggio di chi lascia tutto alle spalle e poi ricomincia. Galleggia e se ne va, anche senza corrente camminerà. Ma questa sera vola, le sue vele sulle case sono mille lenzuola. Ci sono anche i delinquenti, non bisogna aver paura da stare un po' cattenti. A due, a due gli innamorati sciolgono le vele come i pirati. E in mezzo a questo mare, cercherò di scoprire quale stella sei. Perché mi perdessi se dovessi capire che stanotte non ci sei. E in mezzo a questo mare, a due, a due, a due, a due, a due, a due. E in mezzo a questo mare, a due, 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 a due. E no, non c'è alcuna esitazione finalmente dentro di me Nessun grado di separazione, nessun tipo di esitazione Non c'è più nessuna divisione Fra di noi siamo una sola direzione In questo universo che si muove La vita è un'opportunità Coglila La vita è bellezza Ammirala La vita è beatitudine Assaporala La vita è un sogno Fanno e un'alta La vita è una sfida Affrontala La vita è un dovere Compilo La vita è un gioco Giocalo La vita è preziosa Conservala La vita è una ricchezza Conservala La vita La vita è un mistero Scoprilo La vita è una promessa Ademmila Ademmila La vita è tristezza Superala La vita è un minno Cantalo La vita è una lotta Vivila La vita è gioia Gustala La vita è una croce Abbracciala Abbracciala La vita è un'avventura Rischiala La vita è pace Costruiscila La vita è felicità Meritala Meritala La vita La vita è un'avventura La vita è un'avventura Difendila Ricordiamoci che non stiamo agendo per paura Ma per la vita I sacrifici Gli sforzi Dei dottori Dei medici E degli infermieri Come mia mamma Si stanno facendo per La vita Che poi la vita è davvero un inno Con una melodia Un'armonia Tra luce e buio Una coesistenza di luce e buio Di bene e di male Un'alternarsi Di notte E di giorno Eh Che poi cosa c'è di più bello Di un giorno nuovo Dell'arrivo Della luce E della primavera La vita è un'avventura La vita è un'avventura Di un giorno nuovo Di un giorno nuovo Di un giorno nuovo Grazie a tutti.